Conversazione. Tu sei come un bel cielo d'autunno, chiaro e rosa, ma cresce la tristezza in me, simile al mare, e il ricordo cocente delle sue melme amare nel riflusso lentissimo sulle labbra mi posa. In vano, sul mio petto, la tua carezza lene indugia, amica, esplori un luogo in iscompiglio, saccheggiato dal dente feroce e dall'artiglio della donna. Il mio cuore, sbranato dalle iene, il mio cuore. Un palazzo dove una gente inressa subriaca, sucide, s'afferra per le chiome, ma dal tuo seno ignudo, quale fluvio stasera. Oh bellezza, flagello delle anime, tu stessa lo vuoi, col fuoco delle pupille ardenti come feste, brucia i brandelli che ne lasciò la fiera.